Benvenuto nelle conversazioni di pratica in italiano. Preparati a esercitare il tuo italiano e a diventare più fluente. I sottotitoli sono disponibili, attivali dalle impostazioni. Il link al PDF è in descrizione. Metti like e iscriviti. Scrivi nei commenti l'argomento che vuoi vedere e premi il pulsante hype per dare più visibilità al video. Iniziamo. Ciao Leo, come stai oggi? Ciao Mia, sto bene, grazie. E tu? Anch'io sto bene. Oggi voglio parlare dei social media e di come li utilizziamo. Sembra interessante. Io uso i social media ogni giorno. Cosa vuoi chiedere? Vorrei sapere se pensi di usare i social media troppo. A volte me lo chiedo. Passo molto tempo sul telefono. Controllo i miei messaggi, guardo foto e scorro il mio feed di notizie. E tu? Anche io uso molto i social media. Mi piace vedere cosa fanno i miei amici, ma sento che a volte perdo tempo. Sì, anche io la penso così. Pianifico di leggere un messaggio veloce, ma poi passo 30 minuti a guardare post. È facile perdere la cognizione del tempo. A volte metto una sveglia per ricordarmi di fermarmi. È una buona idea. Cerco di limitare il mio tempo sullo schermo, ma è difficile. Uso un'app che mi dice quanto tempo passo sui social media ogni giorno. Ho visto queste app. Mostrano le ore che passi su diverse app. È utile, ma a volte ignoro le avvertenze. Lo faccio anch'io. Vedo l'avviso e penso, solo altri 5 minuti. Poi continuo a scorrere. Penso che i social media siano divertenti e mi aiutino a rimanere in contatto con gli amici, ma voglio anche essere più presente nella vita reale. Sono d'accordo, ho perso alcuni pranzi di famiglia perché ero occupato a controllare il telefono. Voglio trovare un equilibrio tra la mia vita online e quella offline. Sì, l'equilibrio è importante. Forse possiamo stabilire alcune regole per noi stessi. Che tipo di regole hai in mente? Ad esempio, non userò il telefono durante i pasti o un'ora prima di andare a letto. È una buona regola. Proverò anche io. Voglio passare più tempo a leggere e a uscire. Leggere e fare attività all'aperto è fantastico. Mi piace passeggiare nel parco e lasciare il telefono a casa a volte. Sembra rilassante. Proverò a unirmi a te la prossima volta che esci a fare una passeggiata. Mi piacerebbe molto. Possiamo parlare e goderci la natura senza distrazioni. Sì, è bello parlare faccia a faccia. Mi sento più connesso quando ti vedo di persona. Anche io la penso così. I social media vanno bene per messaggi veloci, ma le conversazioni reali sono migliori. Uso anche i social media per imparare cose nuove. Seguo pagine educative e guardo video brevi. Anche a me piacciono quei video. Sono interessanti e divertenti, ma a volte ne guardo troppi e dimentico i miei compiti. Anche a me succede. Devo ricordarmi di studiare dopo aver guardato alcuni video. Forse possiamo stabilire un orario di studio e un orario per i social media. Ad esempio, studierò per un'ora e poi controllerò i miei messaggi per 10 minuti. È un buon piano. Cercherò di seguire un programma. Voglio usare i social media per connettermi con gli amici, non per perdere tempo. Esattamente. I social media dovrebbero aiutarci, non controllarci. Mi sento felice quando vedo le foto dei miei amici, ma voglio anche vivere la mia vita, non solo guardare gli altri. Sono d'accordo. A volte mi sento geloso quando vedo foto perfette, ma mi ricordo che tutti hanno problemi nella vita reale. Sì, quelle foto non sono sempre reali. È importante ricordare che tutti abbiamo alti e bassi.
Cerco di concentrarmi sulla mia vita e di non paragonarmi agli altri. Voglio essere felice con chi sono. È un atteggiamento molto buono. Anche io cerco di essere positiva e grata per la mia vita. Credo che usare i social media in modo saggio possa renderci più consapevoli e più connessi. Sono d'accordo. Quando uso i social media per condividere le mie idee o imparare qualcosa di nuovo, sento che è utile. Mi piace postare i miei disegni e ricevere feedback dai miei amici. Mi fa sentire creativo. È meraviglioso. Mi piace vedere la tua arte nel mio feed. Mi ispira a essere creativa anch'io. Grazie, Mia. Mi fa piacere quando il mio lavoro viene apprezzato. Mi incoraggia a continuare. Sì, un po' di feedback positivo può fare una grande differenza. Ma so anche che passare troppo tempo davanti allo schermo può farmi sentire stanca o ansiosa. Anche io mi sono sentito così. A volte ho bisogno di fare una pausa e allontanarmi dal telefono. Una pausa è molto importante. A volte chiudo l'app e leggo un libro o ascolto musica. È un'ottima idea. Cercherò di fare brevi pause ogni ora per riposare gli occhi e la mente. Dovremmo ricordarci di fare pause. È facile dimenticare quando si è occupati a scorrere. Sì, imposterò un timer per ricordarmi di allungarmi e bere acqua. Va benissimo. Rimanere in salute è più importante che stare online tutto il tempo. Concordo. Voglio usare i social media, ma voglio anche vivere una vita sana e attiva. Forse possiamo pianificare una giornata senza social media, solo per vedere come ci si sente. È un'idea interessante. Mi piacerebbe provare. Possiamo passare la giornata a leggere, camminare e parlare. Sì, sarebbe un buon modo per resettare e vedere quanto tempo abbiamo davvero. Proverò a disattivare le mie notifiche per un giorno. Sarà difficile, ma penso che farà bene. Farò lo stesso. Possiamo condividere le nostre esperienze in seguito. Sono curioso di sapere come mi sentirò senza il telefono per un giorno intero. Anch'io. Potrebbe essere difficile all'inizio, ma penso che sarà rilassante. Concordo. A volte mi sento stressato quando vedo troppi messaggi o troppe notizie. Sì, una pausa dai social media può aiutare a ridurre lo stress. Voglio sentirmi calma e felice. Segnerò un giorno sul mio calendario per la nostra giornata senza social media. Ottima idea. Scegliamo un weekend in cui non abbiamo lezioni. Va bene per me. Non vedo l'ora. Anch'io. Sarà un buon esperimento. Voglio usare i social media per rimanere in contatto con gli amici, ma voglio anche vivere appieno la mia vita. È molto importante. L'equilibrio è la chiave. Voglio essere attivo nella vita reale, non solo online. Sì, la vita reale è dove abbiamo esperienze vere. Mi piacciono le nostre conversazioni faccia a faccia. Anch'io. Parlare con te di persona mi rende felice e connesso. Mi ricorderò di controllare il telefono meno spesso. Voglio essere più presente nel momento. Farò lo stesso. Aiutiamoci a usare i social media in modo saggio. Sono d'accordo. Possiamo condividere consigli e idee su come bilanciare il nostro tempo. Ho iniziato a usare il telefono solo per messaggi e chiamate importanti. Cerco di non scorrere senza motivo. È una buona abitudine. Voglio farlo anch'io. Controllerò i miei messaggi a orari prestabiliti, non tutto il giorno. Questo ti aiuterà a rimanere concentrata. Ho anche intenzione di dedicare più tempo a hobby come leggere e dipingere. Adoro leggere. Voglio leggere più libri e stare meno sul telefono.
I libri sono sempre interessanti e mi aiutano a imparare nuove parole. Sì, i libri mi fanno sentire calmo. Visiterò la biblioteca più spesso. È un'ottima idea. Le biblioteche sono luoghi tranquilli e piacevoli per rilassarsi. Sento che usando meno i social media posso godere di più i miei hobby. Anche io la penso così. Quando passo meno tempo online, ho più tempo per disegnare e suonare. Voglio essere creativo e non solo un osservatore passivo sui social media. Sì, essere creativi mi rende felice. Ho in programma di dedicare un'ora al giorno alla mia arte e solo 30 minuti ai social media. È un buon piano. Proverò a seguire un programma come il tuo. Possiamo condividere i nostri programmi quotidiani e aiutarci a rispettarli. Mi piacerebbe molto. È bello avere un amico che capisce. Mi sento più motivata quando so che anche tu stai cercando di bilanciare il tuo tempo. Concordo. Possiamo ricordarci di fare pause e di goderci la vita reale. Sono felice di aver parlato di questo oggi. Ho imparato nuove idee su come usare meglio i social media. Anch'io. Mi sento più consapevole delle mie abitudini e voglio cambiare in meglio. Incontriamoci di nuovo la prossima settimana per parlare della nostra giornata senza social media e delle nostre nuove abitudini. È un'ottima idea. Non vedo l'ora di sapere della tua esperienza. Scriverò un piccolo diario sulla mia giornata senza social media. Sembra interessante. Farò lo stesso. Possiamo confrontare le note e imparare l'uno dall'altro. Sono entusiasta di provare questo nuovo piano. Voglio essere felice e in salute, sia online che offline. Sì, l'equilibrio è la chiave per una buona vita. Sento che usando i social media in modo saggio, posso rimanere in contatto con gli amici e godere anche del mio tempo. Concordo. I social media sono uno strumento, non un capo. Dobbiamo controllarli, non farci controllare da essi. Me lo ricorderò ogni giorno. Grazie, Leo, per aver parlato con me di questo. Mi sento sempre bene dopo le nostre conversazioni. Grazie, Mia. Mi piacciono le nostre chiacchierate. Mi aiutano a riflettere e a pianificare la mia giornata. Continuiamo ad aiutarci a migliorare. Non vedo l'ora del nostro prossimo incontro. Anch'io. Buona giornata, Leo. Anche a te, Mia. Ci vediamo la prossima settimana. Ottimo lavoro! Vuoi esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Iscriviti e attiva la campanella delle notifiche così non perderai nessuna delle nostre conversazioni gratuite in italiano. Ci vediamo nel prossimo video.